Ah, il cioccolatino... Tutto Juventus! Forza Juventus! Forza Juventus! Eeeh! Eeeh! Riro Juventino! Riro Juventino! Eeeh! Dai, non lo stai pensando Romani Mimiatu! Eheheheh! Devo nezzare! Un applauso! Eeeh! Bello! Un applauso! Eeeh! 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 il migliore papà del mondo sei il mio re la tua figlia la foto è fatta dai bacio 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 a posto zio la foto nella bottiglia zio la foto nella bottiglia